oggi mo facciamo questo a sto modo, poi domani l'importante è che facciamo le cose unite. Noi siamo veramente tanti a partire, prendiamo pure l'attivo. Sono nella radio VHF Marina. Va bene, ciao. Me l'ha detto. Parete lì. La parete era qui. Tu. Non è che possono fare 3 2 persone. Prova. Prova linea 1. Soccorso, perché così poi andremo agli aeroplani, sia quelli civili che militari, per vedere anche le procedure di... Se io muoio c'è lui, Luca e la Sabrina che fanno parte dell'organizzazione, quindi qualsiasi problema logistico le procedure per il rullaggio? Sì, lo vediamo adesso. Quindi io riesco ad interrompere, è vostra discrezione. Certo, se vi vedo che fumate vi dico di interrompere. Andare a mettere le mani dentro. Andare a mettere le mani dentro per liberare i piloti, dovete stare attenti, adesso lo vediamo. Quindi questa è la seconda situazione. Qui dentro legato, vedete questa maniglia? Questa maniglia gialla, una alla volta, guardate quella maniglia gialla. Girate una alla volta, vi avvicinate. Sì. Questo era il tuo aereo? Questo che numero è? 8. No. Il pilota è qui, tutto imbragato, legato qui dentro, così, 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 con le cinghie qua, così, ok? Così, sarà tutto legato qui stretto, con la maschera, per sganciarlo è sufficiente ruotare e pigiare. Esatto, quasi finito. Ok, te li do. Gli equipaggi sono tutti lì per dare indicazioni. Esatto, appena finito ti dico, quindi avrà il casco sganciato, la maschera la porta lo stesso, quindi il casco sarà sganciato, andrà comunque sganciato con questa cosa qui, quindi gli rimane questo è il comunque in Abruzzo, quindi c'ha esattamente lo stesso
che c'è il pilota lì nel campo, oppure dov'è? Lo girate in senso, abbiamo detto, antiorario e schiacciate. Quindi si gira lo scrocco e si libera. Qua è pilota solo. Sì, sono da solo. Praticamente ha 4 punti. Quindi c'è 2 attacchi. Sì, addosso c'ho questo che è sotto, che starà così, quindi per sbloccare questo si apre e si schiaccia, vedi, si apre. Questo dietro ha la lettina orizzontale.